Il 18 ottobre il Teatro Nuovo di Martina Franca inaugura la sua nuova stagione con lo spettacolo Vieni che non ti faccio niente di Maurizio Di Piero. È un desiderio che porto avanti da anni, fare un one man show, cioè essere il protagonista sulla scena. E il titolo è intrigante sì perché tanti di noi avranno sentito nella loro vita questa frase Vieni che non ti faccio niente, non sveliamo niente, però è una frase che tutti abbiamo sentito nella nostra infanzia Quindi vieni che non ti faccio niente, vale anche per invitare il pubblico a venire a teatro il 18 ottobre. Un one man show che promette di combinare risate e riflessioni, portando sul palco temi universali e storie di vita quotidiana con il tipico stile ironico dell'artista. Cosa devono aspettarsi gli spettatori? Allora la campagna pubblicitaria che abbiamo fatto sui social è di non venire al teatro quel giorno però io vi consiglio di venire perché sarà una sorta, ripeto, di one man show però ambientato negli anni 80 quindi ci sarà da ridere, ci sarà anche da emozionarsi. C'è un ospite importante che è Tommy Terrafino, ci saranno i balletti di Antonella Chirulli della scuola di danza, coreografia di Martina Franca, Fabiana Caruso che sarà la protagonista, la ballerina protagonista Franco Speciale che mi accompagnerà in musica, quindi c'è un bel repertorio da venire a vedere. È in corso la pre-vendita? Sì, la pre-vendita è in corso, sui social stiamo dando i due numeri di telefono per poter contattare però potete venire tranquillamente qui al Teatro Nuovo di pomeriggio 18.30-19.30 Il biglietto, posso dirlo, costa 10 euro, venite, venite perché poi sarà la prima serata di inaugurazione della stagione del Teatro Nuovo che è una stagione ricchissima, molto importante, quindi vi aspettiamo. Con Vieni che non ti faccio niente, Maurizio Di Pierro si prepara a conquistare il pubblico del Teatro Nuovo di Martina Franca inaugurando una stagione ricca di spettacoli e di emozioni. 18 ottobre, ore 21, al Teatro Nuovo di Martina Franca, venite che giuro che non vi faccio niente, ve lo giuro.